La noia di annoiarmi anno per anno annovero tessere annonarie per evitare pensieri guassi, pensieri stranieri, meglio pensieri guastatori che pensieri insanatori. La notte, la noia, la noia, la noia di annoiarmi, raccolta differenziata dei libri che fanno piangere assai. La noia è un vocabolo da rifiutare, cagnare, un evidente errore lessicale, un errore di battitura, una bitritura, un refuso strafuso, la noia di annoiarmi, la noia di annoiarmi, anno per anno annovero tessere visionarie per provocare pensieri iconoclassi, pensieri panieri. Entro negli atomi e manometto gli scacchi, studio sistemi, entro negli atomi e manometto gli scacchi, studio sistemi per deviare gli assi.